Allora serve la cheerleader, serve la cheerleader Vai Anna, io Sì Anna dai, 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 godurioso un po' su Vedo macchine arancioni che stanno andando pianissimo davanti Vai godurioso Ok vai sto andando eh Anna Vai godurioso Ok vai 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 ancora ancora Vai godurioso Se non ci arrivo ora No raga non si può fare, non si può fare Cioè non ho frenato mai Non ho frenato mai, non si può fare Ma come sa che devi veramente prendere la scena ma è impossibile Ma come mi fai a prendere la scena, questo è infattibile Se poi mi metto davanti e poi mi sposto E se non riesci a spostarti in tempo E ma è difficilissimo Vuol dire che è più mischiato a qualche parte sicuro Aspetta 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 Non ho frenato mai Non ho frenato mai